Ogni cazzo di volta che sento qualcuno parlare di Sergio Corazzini mi si tappa la vena. Bene, anzi, male. Malissimo, oggi partiamo così, a gamba tesa. Ora però vi spiego perché mi incazzo. Il fatto è che tutte le volte che si cita Corazzini, o più in generale il crepuscolarismo, si tende sempre, e dico sempre, a fare quel dannato paragone con dannunzio che va tanto di moda e che è tanto semplice da buttare in mezzo. Così, tanto per. Giusto per far capire meglio, per sottolineare il merito di uno attraverso il demerito dell'altro. È quello che più mi fa incazzare che Corazzini è solo la prima vittima di una lunghissima schiera di poeti che, appunto nel Novecento, deve fare i conti con il Bade. Uno ad uno, nessuno escluso. Sicuramente c'è un motivo se quasi tutti devono lottare per uscire dall'ingombrante ombra dannunziana, però ecco, un pochetto e poi basta. Non ci fissiamo, per favore, non esageriamo. E quello che mi dà ancora più fastidio è che spesso, con la scusa dell'ombra di dannunzio, si va a sottovalutare un artista alla sua poesia perché la si pensa sempre come in funzioni di dannunzio, appunto. Ecco, non è così. Non deve essere così. In nessun modo e per nessuna cazzo di ragione al mondo. E questo, secondo me, è anche il caso del poeta che vorrei parlarvi oggi e che, tra l'altro, vi ho già nominato un paio di volte, Sergio Corazzini. È troppo facile, dico, è troppo limitativo e semplicistico trattare Corazzini come il piccolo fanciullo che piange mentre papà Gabriele vuole fare il vate e fa il dispettoso con gli ostriaci. È troppo superficiale giudicare il dolore di un uomo confrontandolo con l'ambizione di un altro. Così lo si sminuisce e si finisce per sottovalutare un poeta che ha versato davvero lacrime su carta e che è morto alla mia età. A 21 anni. Chi finalmente all'origliere il sonno può ricondurmi? Chi mi dà riposo? Voi, care mani, voi che nella morte mi chiuderete gli occhi senza luce. Io non vedrò quel gesto ultimo, Dio, voi non potete voi farmi dormire. O dolce nella notte alta dormire! O dolce nel profondo letto il sonno! Che mai feci, che mai feci, mio Dio, perché mi neghi tutto questo riposo che io ti chieggio. Rinuncio, ecco, alla luce. Ben io sia cieco, io m'offro, ecco, alla morte. Ecco nella dimostrazione. Vi aspettavate di sentire il maestro e leggere una sua poesia, no? Invece no. Questo non era Corazzini. Non era il povero poeta sentimentale del piccolo libro inutile. Questo era D'Annunzio. Esatto, era il D'Annunzio del poema paredisiaco. Credetemi, tutti soffrono, e ognuno soffre a modo suo. Il Vate non è un simidio trionfante. Il Vate è come tutti noi. È un uomo, fatto in carne ed ossa, e per questo soffre. E poiché di natura sensibile egli crea arte, dando una forma al suo dolore. Bene, spero di avervi fatto capire perché scracco come un dannato quando si tocca inutilmente D'Annunzio nel parlare di un qualsiasi poeta del Novecento. Basta con i soliti preconcetti scolastici del cazzo. Ecco, adesso che ci siamo puliti la mente, e che abbiamo escluso ogni paragone con il Vate, procediamo con Corazzini. Nella sua brevissima vita distrutta dalla tubercolosi, egli confronta costantemente la sua voce con la sua prossima fine. La sua poesia cogli il vuoto che si annida nelle cose, nel tempo e nella parola. Sembra essere una musica che nessuno ascolta, come quella di un organo che squarcia il silenzio di una chiesa vuota. E quando questa musica poi finisce, egli cerca una comunione tra la sua anima e il silenzio stesso. Tenta una disperata ricerca di calma tombale che possa vivere nell'annegazione della vita. Nonostante tutto, lui non tace. Ricordatevi sempre che la sua rinunzia non è completa. La sua poesia, seppur straziata e lacerata, non può morire. Mai. E si avvia esitante in un lungo percorso che dominerà tutto il secolo. Non domandarci la formula che mondi possa aprirti, egli scriveva. Non chiederci la parola che squadri da ogni lato, scriveva Montale vent'anni più tardi. Beh, sì, forse Corazzini l'ho avviato davvero in novecento. Concludo rapidamente e poi vi lascio di nuovo al maestro. Mi voglio infatti prima introdurre per bene alle sue letture. Diciamo che, se dovessi riassumervi la poesia di Corazzini in alcune metafore, penserei innanzitutto alle sere dominicali piene di stanca tristezza. Penserei alle vecchie filestrocche che mia nonna ripete a memoria, ma di cui ha svanito sia il ricordo che il senso. E penserei addirittura allo specchio delle brame del primo libro di Harry Potter. Ve lo ricordate? Quello dove Harry vede i suoi genitori, ma non li può toccare. In fondo, mi piace pensare che anche Corazzini aveva gli occhi di sua madre. Oh piccolo cuor mio, tu fosti immenso come il cuore di Cristo. Ora sei morto. T'accogli e non so più qual triste orto odorato di mammole e d'incenso. Uomini, io veni al mondo per amare e tutti ho amato. Ho pianto tutti i pianti vostri, ho cantato tutti i vostri canti. Io fui lo specchio immenso come il mare. Ma l'amor onde il cuore morto si gela. Fu vano e ignoto, sempre ignoto e vano. Come un'antenna fu il mio cuore umano, antenna che non seppe mai la vela. Fu come un sole immenso, senza cielo e senza terra e senza mare, acceso solo per sé, solo per sé sospeso, nello spazio bruciava e parve gelo. Fu come una pupilla aperta, eppure velata da una palpebra latente. Fu come un'ostia enorme, incandescente, alta nei cieli fra due dita pure. ostia che si spezzò prima d'aver tocche le labbra del sacrificante. Ostia le cui piccole parti infrante non trovarono un cuore ove giacere. Perché tu mi dici poeta? Io non sono un poeta, io non sono che un piccolo fanciullo che piange. Vedi, non ho che le lacrime da offrire al silenzio. Perché tu mi dici poeta? Le mie tristezze sono povere tristezze comuni. Le mie gioie furono semplici, semplici così che se io dovessi confessarle a te arrossirei. Oggi io penso a morire. Io voglio morire solamente perché sono stanco, solamente perché i grandi angeli sulle vetrate delle cattedrali mi fanno tremare d'amore e di angoscia, solamente perché io sono, oramai, rassegnato come uno specchio, come un povero specchio melanconico. Vedi che io non sono un poeta, sono un fanciullo triste che ha voglia di morire. Oh, non meravigliarti della mia tristezza e non domandarmi. Io non saprei dirti che parole così vane, Dio mio, così vane, che mi verrebbe di piangere come se fossi per morire. Le mie lacrime avrebbero l'aria di sgranare un rosario di tristezza davanti alla mia anima, sette volte dolente, ma io non sarei un poeta, sarei semplicemente un dolce e pensoso fanciullo cui avvenisse di pregare così come canta e come dorme. Io mi comunico nel silenzio quotidianamente, come di Gesù, e i sacerdoti del silenzio sono i romori, poi che senza di essi io non avrei cercato e trovato il Dio. Questa notte ho dormito con le mani in croce. Mi sembrò di essere un piccolo e dolce fanciullo dimenticato da tutti gli umani, povera, tenera preda del primo venuto, e desiderai di essere venduto, di essere battuto, di essere costretto a digiunare, per potermi mettere a piangere tutto solo, disperatamente triste, in un angolo oscuro. Io amo la vita semplice delle cose. Quante passioni vidi sfogliarsi a poco a poco per ogni cosa che se ne andava, ma tu non mi comprendi e sorridi e pensi che io sia malato. Oh, io sono veramente malato e muoio un poco ogni giorno. Vedi come le cose non sono dunque un poeta. Io so che per esser detto poeta conviene viver ben altra vita. Io non so, Dio mio, che morire. Amen. Io non so, Dio mio, che morire. Ciao. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti